Il Foggia si ferma dopo 7 risultati utili di fila, fa festa il Catania di Raffaele che riscatta il passo falso di Caserta. Sull'andamento della sfida pesano le assenze, Marchionni fa una mini rivoluzione. Al posto dell'infortunato del Prete c'è Galeota Fiore, debutta Cardamone dal primo minuto come quinto di sinistra, mentre Garofalo prende il posto dell'altro infortunato Vitale e Dell'Agnello viene preferito ad Andrea. Il Foggia parte subito col fiatone e rischia dopo pochi minuti sulla conclusione di Silvestri terminata sull'esterno della rete, ma il Catania trova il gol al 14esimo. La dormita della retroguardia rossonera consente a Piccolo e Serao di mettere dall'olio nelle condizioni di battere Fumagalli e portare così gli etnei avanti. Il Foggia si fa vedere al 21esimo con un colpo di testa di Dell'Agnello abbondantemente fuori misura. Ci riprova prima della mezz'ora dall'olio, ma la sua conclusione è alta di molto. Al 36esimo Zanchi ubriaca Calombo e pennella sulla testa di Calapai. Fumagalli respinge la meglio e salva. La salita del Foggia si fa più ripida al 38esimo quando Marchionni perde Rocca per guai muscolari dentro al suo posto d'Andrea. Prima dell'intervallo il Foggia ha tuttavia un sussulto. Dell'Agnello se ne va sulla sinistra e mette in mezzo. Curcio e Garofalo non arrivano però puntuali all'appuntamento con la conclusione. Un attimo prima del finire di frazione però il Foggia trova il pareggio. La squadra di Marchionni conquista calcio d'angolo dalla bandierina. Curcio pennella sulla testa dell'incerottato Dell'Agnello che mette nell'angolino alla destra del portiere. Secondo centro consecutivo per il centravanti, il terzo dall'inizio del campionato. L'illusione però dura poco perché al rientro il Catania trova il gol che deciderà poi la sfida e lo fa approfittando di un'altra dormita dei difensori di Marchionni che consentono a Russotto di imbeccare Piccolo. Il diagonale dell'attaccante etneo è chirurgico e fa nuovamente capitolare Fumagalli. Lo stesso Fumagalli ci mette i guantoni al 57esimo per respingere la punizione del solito Piccolo. Il Foggia della ripresa è tutto in questo tentativo dalla lunghissima distanza di Curcio, intercettato con fatica da Confente. Al 69esimo occasione sui piedi di Serao, il centravanti catanese si gira bene ma calcia debole tra le braccia di Fumagalli. Proteste del Foggia al 72esimo per un contatto in area tra Tonucci e Anelli. L'arbitro però dice che a fare fallo è stato il difensore di Marchionni. La girandola di cambi non muta l'inerzia della contesa. Il Catania in contropiede torna a bussare con Piccolo, conclusione fuori misura, e va vicinissimo al gol del 3-1 con questa splendida esecuzione al volo di Calapai fuori di un soffio. Poi dopo 4 minuti di recupero l'arbitro dice che può bastare. Il Foggia mastica amaro e interrompe la scia positiva. Tra una settimana nuova trasferta a Bisceglie.